Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Il giusto e sicuro, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. La bontà è l'arte dei buoni e quindi è un simbolo e vivere nella bontà è avvicinarsi all'ordine divino, vestire un abito di bellezza eccelsa, vivere quella sacralità intensa che ci avvicina all'onnipotente. Il giusto quindi è sicuro di queste sue buone azioni che compie, di vivo compiacimento verso il prossimo, di attenzione reciproca, di giustizia eloquente e ne è orgogliosissimo. Vive questa vita con intenso regime di gioia festosa. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Il giusto e sicuro. Vivere in bontà è simbolo di un ordine divino e certo. Vivere in bellezza è l'abito del giusto che ama il sacro. Il giusto è sicuro delle sue buone azioni e vive in modo vero concentrando forti emozioni. Il giusto è certo del suo regime di vita. Lui vive un concerto di pace sacra e gioia convinta. Il giusto è sicuro dell'entrata in paradiso e si comporta con orgoglio e senso di vita festoso. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.